Ciao a tutti, io sono Sherika e oggi siamo su Emily Wants to Play con mia sorella Ciao! Comunque io visto che sono un pronato, gioco a mia sorella per primo! Ma che cavolo! Io non la guardo, io non la guardo Devi guardarla, se no si muove Devi guardarla, andatemi Devi camminare Ah! Oh, guardala E io che faccio allora? Sai che facciamo? Guardiamo il tuo buscio, vai, andiamo Guardala Guardala bene Non urlare Sei giapponesi, cantano così Su festi Va bene, ora puoi anche camminare Se vuoi Devo stare andando? Oh ma che cavolo no Che bello è sparita Corri, corri Devi andare in dei punti Non so dove ma devi andare da quale parte Io non credo che devo andare qui Ci sono solo ste stanze Dovremmo andare qui Io non sento niente Oh no, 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 non lascia perdere Devi correre forse qui perché ci sarà un altro mostro Ora muori, ora muori Ora muori, ci stai Mi basta che non urli Ho detto che non urlare nelle mie orecchie Sto gioco non fa tanta paura Sto giocando io per vostra informazione Perché? Mi sembra che mi sono messa la lingua in draio Mi è sembrato un giorno Ah no, sono a posto Va bene Scusate per ieri che non ho fatto nessun video Perché il wifi non mi funzionava più Non so perché non andava più E poi ero andato fuori E' vero, poi ero tutto il giorno fuori E' stata una giornataccia ieri No Proprio io mi devo mettere le cuffie Non le posso togliere Ti prego No, no Sai che faccio? Io ho visto che sono più bravo di te Guarda faccio così Già No, non posso togliere la vibrazione E vai, e vai, e vai, e vai Emily, uccidilo Uccidilo Che cavolo stai facendo? Dove è nelle stanze? C'è Emily schifosa qui Dove? Porca di quella porca Eh, io ho fifa Che vuol dire io ho fifa? Ho paura Ah Ah, perché? Perché? Mi odio Basta, vai Ma non smetti di rire Porca di quella porca Ho buttato nel cesso Due euro Fai la deb Eh, la deb Fa la deb Vedi? Guardala Guarda Comunque non si fa così la deb No, ha la mano negli occhi Cos'è un uggito Ti guardo bellissimo Come si fa la deb? Deb Sto piantendo, non capisci? Uh, uh, godo Deb, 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 deb Sta piangendo, non capisci Fa la deb dance Sta piangendo Dilli Con la bocca aperta Stavo per dirlo io Non puoi correre guardandolo Guardandolo Ok Ora sparisce e arriva da un'altra porca Uccidilo Uccidilo No, io ho FIFA Veramente Uccidilo Proprio io devo fare Avere questa FIFA schifosa Io sono piccola di te E non ho FIFA Ma vai in quel bel posto Io? O Emily? Emily No, lì non ci entro Io Ho buttato nel cesso Due euro Che palle Oh, posso anche correre Non lo sapevo Sto camminando da due Ah Adesso impari Adesso Emily deciderà Emily deciderà Emily, vai a cagare tutta la vita Vai a cagare Non urlare Volevi tizia schifosa Volevi Forse devo sopravvivere con sta tizia Lo sai delle ragazze antiche Antiche Bellissime Come stai, eh? Mi è rimasto questa stanza Se chiudi la luce anche qua Io mi incacchio No Mi sono dimenticata di Mi sono dimenticata che non devo girarmi Me lo sono scordato Ora giocami sorella Godo No Almeno sono sopravvissuto più di te Faccio la demo anch'io Aia Che paura Il mio cuore batte 5 mila volte E poi giochi a te e poi basta Ma che paura Ma che paura Ma è impossibile Ma tipo Io odio Ho buttato nel cesso 2 euro 99 euro No No È bello questo gioco Non l'hai buttato nel cesso Io non ti sento Beh A quante orde di zombie devo sopravvivere Sopravvivere per quanto Oh ma che cavolo bro Voi non sapete Io vorrei giocare a forze In questo esatto momento Oh no No Ecco Il wifi Dimmi mamma Davvero? Ok Io ho paura Io ho paura Ci ho anche pei dei due Ci farò Guardala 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 Come ora che fa Vai a vedere Ehi Emily schifosa Dov'è la sua fai? Vai vicino Vai vicino Dai Non vale Non vale Non vale Toccate adesso Non urlare Mi basta che non urli Io so C'è una roba Chiera stai qui Io No No Non Non metti le cuffie Mi ho messo qua Vieni qua No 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 Aspetta un minuto Devo dire una roba Farò che mi risuscito apposta E poi non avrò paura Ok ok Ho fatto Ho fatto No Non vale Non è bastato il volume Guarda il volume è massimo Guarda qui Guarda Ai commenti Dicetemi Dicetemi Cosa ha detto Il mio fratello Eh Ai commenti Dicetemi Cosa ha detto Il mio fratello Non dite Nei commenti Che ho detto Io A voi Emily Emily Uccidessi Faccio un bel trucchetto Ciz Vai Vieni Emily Bellissima Ti aspetto Tranquilla Non ti fa niente Non mi fa niente Apri la Luce Ciole Ciccio Apri la luce Avevo gli occhi chiusi Godo Avevo gli occhi chiusi Godo Non è vero Non è vero Sì sì E quindi Non ho visto niente Che noia Sapete che è successo Mi sorella ha fatto la dab E io Ha toccato il mio controller Non è vero Ok ok dai No no Ti posso dare la colpa Ti prego E poi è che è scato il controller Scrivete Scrivete nei commenti Hashtag Mi sorella È bugiarda Va bene Ti stai ballando con un pazzo E poi ci si è grande Tu Vabbè Lasciate 10 like Per un prossimo video E vabbè Lasciate un bel pollice su Iscrivetevi al canale E ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti